Percorrer migliorarque alza le vele, omai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro a sé marsi crudele. E canterò di quel secondo regno, dove l'umano spirito si purga, e di salire al ciel diventa degno. Ma qui la morta poi si resurga, o sante muse, poiché vostro sono, e qui Calliopea alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono, di cui le piche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono. Dolce color d'oriental zaffiro, che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo, puro infino al primo giro, agli occhi miei ricominciò diletto, tosto che uscì fuor dell'aura morta, che m'avea contristato gli occhi e il petto. Lo bel pianeto che d'amar conforta faceva tutto rider l'oriente, velando i pesci che erano in sua scorta. E mi volse a man destra e puosi menti all'altro polo, e vidi quattro stelle, non viste mai forca la prima gente. Goder pareva il ciel di lor fiammelle, o settentrional vedovo sito, poiché privato sei di mirar quelle. Com'io da lor sguardo fui partito, un po' come volgendo all'altro polo, là onde il carro già era sparito, vidi presso di me un veglio solo, degno di tanta reverenza in vista, che più non dee a padre alcun figliolo. Lunga la barba e di pel bianco mista portava, a suoi capelli simigliante, dei quai cadeva al petto doppia lista. I raggi delle quattro luci sante fregiavan sì la sua faccia di lume, ch'il vedea come il sol fosse davante. Chi siete voi, che contro al cieco fiume fuggita vede la prigione eterna? Di sé muovendo quelle oneste piume. Chi va guidati? O che vi fu, lucerna, uscendo fuor della profonda notte, che sempre nera fa la valle inferna? Sono le leggi d'abisso così rotte? O è mutato in ciel nuovo consiglio che, dannati, venite alle mie grotte? Lo duca mio allor mi diede di piglio, e con parole, con mani e con cenni, reverente mi fe le gambe il ciglio. Poscia rispuose lui. Da me non venni, donna, scese del ciel, per li cui preghi, della mia compagnia costui sovvenni. Ma da che tuo voler che più si spieghi, di nostra condizione come il è vera, esser non puote il mio che a te si nieghi. Questi non vide mai l'ultima sera, ma per la sua follia le fu sì presso, che molto poco tempo a volgere era. Siccome io dissi, fui mandato adesso per lui campare, e non gli era altra via che questa per la quale i mi son messo. Mostrato a lui tutta la genteria, e ora intendo mostrar quegli spirti che purgan se sotto la tua balia. Com'io l'ho tratto, sarei a lungo a dirti, dell'alto scende virtù che m'aiuta a conducerlo a vederti e a udirti. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando, che sì cara come sa chi per lei vita rifiuta. Tu sai che non ti fu per lei amara, in Utica la morte, ove lasciasti la vesta che a Gambì sarà sì chiara. Non so gli editti eterni per ne guasti, che queste vive e minosme non lega, ma son del cerchio ove son gli occhi casti di Marzia tua, che in vista ancor ti priega, o santo petto, che per tua la tenni. Per lo suo amore adunque a noi ti piega, lasciane andar per li tuoi sette regni, grazie riporterò di te a lei, se d'essere mentovato laggiù degni. Marzia piacque tanto agli occhi miei, mentre chi fu di là. Diss'egli allora, che quante grazie volse da me, fei, orché di là dal mal fiume di Mora, più muover non mi può, per quella legge che fatta fu, quando ven usci fora. Ma se donna del ciel ti muove e regge, come tu di, non c'è mestier lusinghe, basti sì ben che per lei mi richegge. Va dunque, e fa che tu costui ricinghe d'un giunco schietto, e che li lavi il viso, sicché ogni sudiciume quindi stinghe, che non si converria l'occhio sorchiuso da quella nebbia, andar dinanzi al primo ministro che di quei di paradiso. Questa isoletta intorno, adimo adimo, laggiù colà dove la batte l'onda, porta dei giunchi sopra il molle limo,
null'altra pianta che facesse fronda ingurasse vi può aver vita. Però che le percosse non seconda. Poscia non sia di qua vostra reddita. Lo sol vi mosterrà che surge omai prenderlo monte a più lieve salita. Così sparì, e io su mi levai senza parlare, e tutto mi ritrarsi al duca mio, e gli occhi a lui dirizzai. E cominciò. Figliuol, segui i miei passi, volgianci indietro, che di qua dichina questa pianura a suoi termini bassi. L'alba vinceva l'ora mattutina che fuggia innanzi, sicché di lontano conobbi il tremolar della marina. Noi andavamo per lo solingo piano, com'om che torna alla perduta strada, che infino ad essa mi pare ire in vano. Quando noi fummo là, vela rugiada, pugna col sole, per essere in parte dove ad orezza poco si dirada, ambo le mani sull'erbetta sparte, soavemente il mio maestro pose. Ond'io, che fui accorto di sua arte, porsi ver lui le guance lagrimose. Ivi mi fece tutto discoverto quel color che l'inferno mi nascose. Venimmo poi sul lito deserto, che mai non vide navigar sue acque, omo che di tornarsi a poscia esperto. Quivi mi cinse, siccome altrui piacque. Oh maraviglia, che qual egli scelse l'umile pianta, cotal si rinacque subitamente là, onde la velse.